Lo scoiattolo comune, detto anche scoiattolo rosso, il cui nome scientifico è Sciurus vulgaris, è un mammifero dell'ordine dei roditori, appartenente alla famiglia degli sciuride. La specie mostra un'ampia variabilità nel colore della pelliccia, con una gamma che va dal rosso al marrone scuro e con notevoli variabilità cromatiche anche nello stesso individuo. Spesso dotato di pancia di colore bianco e criniera dorsale più scura rispetto alla colorazione laterale. Lo scoiattolo comune è lungo circa 25 cm senza la coda. Questa è lunga da 15 a 20 cm. Il peso va da 250 a 340 grammi. Una coda così lunga è utile allo scoiattolo nel balzare da un albero all'altro e nel correre lungo i rami, assicurandone l'equilibrio. Ha inoltre una funzione termica, contribuendo a mantenere il calore del corpo durante il sonno. Le zampe posteriori, più lunghe di quelle anteriori, permettono all'animale di muoversi con agilità sul terreno, mentre le forti unghie e i cuscinetti plantari gli consentono di arrampicarsi con sorprendente abilità sugli alberi. È autoctono dell'Europa, ma lo si può trovare frequentemente in tutta l'Eurasia, sino alla Corea e al Giappone. In Italia la specie è in declino, a causa dell'introduzione dello scoiattolo grigio nordamericano. Gli scoiattoli grigi, tra le altre cose, sono portatori sani di un virus che uccide la specie europea. In Italia a creare il danno è stata negli anni 70 una signora genovese che al ritorno da un viaggio in America decise di portare nel giardino di casa 6 esemplari di scoiattolo grigio. Non immaginava ciò a cui avrebbe dato inizio. Lo scoiattolo rosso è distribuito in buona parte del territorio italiano. È assente dalle zone antropizzate e non forestali, come nella bassa pianura padana e nel basso versante adriatico costiero. Lo scoiattolo comune è un roditore onnivoro che vive prevalentemente sugli alberi. L'animale rimane attivo anche durante la stagione invernale. Solo in caso di consistenti e prolungate nevicate si rifugia nel proprio nido per più giorni consecutivi. La coda, oltre alle funzioni già menzionate, viene utilizzata durante le fasi di corteggiamento. Infatti essa serve come segnale visivo e viene sollevata e agitata in modo del tutto particolare. L'accoppiamento può avvenire nel tardo inverno, solitamente nei mesi di febbraio e marzo, ed in estate tra giugno e luglio. La femmina può avere fino a 2 gravidanze l'anno, ciascuna figliata dalla luce 3 o 4 piccoli, ma possono essere partoriti anche 6 cuccioli. Lo scoiattolo comune vive in media 3 anni, alcuni individui raggiungono i 7 anni, mentre in cattività possono arrivare fino a 10. La sopravvivenza è legata alla disponibilità di semi di cui nutrirsi durante l'autunno-inverno. Infatti dal 75 all'85% dei giovani perisce durante il primo inverno, mentre nel secondo inverno la mortalità scende al 50% circa. Lo scoiattolo rosso al momento non è una specie a rischio, anche se come già detto la sua popolazione è in forte declino.